E' grande, eh? Bello, eh? Guarda che vista! E' libero. Mi manca la casa vecchia. Mi stia da tornare un giorno. No, no, hai chiesto questa vecchia. Non ci stai mai. Non mi fa arrabbiare, se non metto il cadenaccio. No, no. Quanto è bella, mamma, eh? Stai facendo. Andiamo qualche giorno al mare. No, se si separano. Tu con chi vuoi andare? Con mamma o con papà? Papà. Io voglio venire con te. E penso a te. Sei per innamorarmi ancora. Dov'è che va papà ogni sera? Perché non sta bene con noi. Io che sono pazza, che cerco di cambiarlo. Ma perché ti fai mettere dei limiti o te li metti tu da su? Tra ispirazione da quello che vedi. Non mi parli mai delle tue cose. Perché tu con me ci vavi. Basta un'ora Che fredda c'era Nina! Maledetta primavera Che fredda c'era Se fa male solo a me